Iares per forza va bene si si Mi ho staccato la testa AAAAAAAH Che cavolo di spavento via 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 AAAAAAAH Sembra un budello che si muove Oddio Eh infatti Ah dobbiamo riattivarlo Oh che palle Spara Ok Ricordiamoci che abbiamo anche la stasi Qua qua La mia sinistra La mia sinistra Ah la mia destra Ciao Ok Prendi i colpi spetaccia Spavento ti stavo per sparare No aspettami Fede è dietro di me Coprimi Oddio Ah è morto Ma questo no Ahia Attiva tutto Sento robe Sento robe Ah dietro Ah no ok Vai vai Tio Tio era giù È giù Ok Sì Beh adesso tocca a te Tendo Stasi Mi servirai non poco Cos'è quel corpo Ok Ok Vado io la prima volta Vai Ok Ok Salgo Salga Io le guardo al culo Con permesso Muoviti Sento versi brutti Bastardo Ti prendo sberloni Vieni qua Prendo robe Non c'ho un cao Va che bella cosa abbiamo sopra Eh no Mi metto nell'angolo Cioè E poi come le 4 dead che si la Che si bugga tutto Ok A quanto pare ti avvicini te Ma si avvicina così Ma sei scemo Ma il cinciampa anche Ma è doppio scemo Quello mi sa che c'è qualcuno Che è un po' impazzito Leggermente Eh sta impazzendo anche te Va che bravo Questo è proprio quello che stavamo cercando Non è un pianeta Quals'iglia di Aida Hanno trovato l'origine Il pianeta Ah bene Bello Sono contento Facciamo una gita È il pianeta È il pianeta alieno Da dove arriva il marchio Eh no Arrivano Arrivano Ma scemo Girati È scemo Aspetta un attimo No No Guarda dietro Bello Corro Corro Ma se io metto il coso qua davanti Si ferma il video No No Continua Eh sì Ma come Ma io l'ho coperto Vabbè adesso No è caduta Sei mosso un cadavere Avanti Per forza Va bene Sì Mi ho staccato la testa Che cavolo di spavento Via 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 È vivo Ancora vivo Sparali Sparali Dietro Ho perso dieci anni di vita Arriva di nuovo Oddio Si è bloccato in mezzo alla porta Ma se ti dicessi che mi sono letteralmente cagato addosso Eh al mio tre rotoliamo in avanti Vabbè Uno Due Tre Ok Mi son cagato addosso E non poco Dio santo Mi son cagato addosso Prendo questo Può sempre servire Ma Ok Ok Qua C'è Ah Decidi tu dove andare Ah Mi so di sì Ah qua si sceglie la missione Allora abbiamo Explora la grizzly Che mi sa che è un obiettivo secondario O se no CMS Terra nuova Raggiungi la terra nuova Cosa vogliamo fare? Eh Mi sa che la grizzly È Una In più Io direi terra nuova Va bene La secondaria Per le secondarie abbiamo Iniziare il viaggio? Si Si vede spudoratamente che è un video questo Tu in verità sei fermo Ci sono Fuori ci sono gli omini Che iniziano a spostare le cose A fare in modo Che sembri tutto così Noi siamo È come nei film no? Che al vedere dietro le scene E poi C'è un telo verde Esattamente No come a teatro Che chiudono il telo Fanno vedere Robbe E nel frattempo dietro Cambiano sceneggiature È bella la tua tuta Si Ti amarrissima Quanto lento Ok Ok Ho staccato? Aspetta fermo Vado io Vado io Vado io Sono coraggioso È andato lui Mi son cagato per un ascensore Bello Fermo Non c'è nulla Ho sentito urla io Trovato Ho capito come funziona Sai che io devo ancora fare colazione? È Alle quattro e mezza Stiamo registrando da Un'ora e mezza Eh la madonna Faccio io Era così difficile Sì Che bello Ma sei credito? Ha fatto lui Ha fatto Ma porca Eva Adesso scendite per primo Ma Non ho fatto niente L'ha fatto tutto lui Scendite per primo Mi hai fatto cagare Ma dai Via libera Rieccoci qua Qui succede qualcosa Cioè Non incontriamo necromorfi Da un po' troppo In effetti Eeeh Leva Fede Ares potresti scendere? Sì ci provo Oddio è sopra di me È sopra di me È sopra di me Vorrei andare a vedere Cosa mi ha droppato Però No Che spaventa Un necromorfo ha cercato Di limonarmi Sì Non è stato piacevole Io mi ricarico la vita No no Sì già Eh già Cos'è quel coso? Un robot Ah è il robot cercatore Cerca che? Un vecchio robot cercatore Hm Dove te lo infili però quello? Ah ok Primi tre per cui poggiare il robot cercatore Cerca gli oggetti Mi dice di andare dritto di qua Beh io lo invio Beh io lo invio Ecco Eeeh Il bilenati Dietro Dietro di me Ma li sai sparare? No Rimango paralizzato Salì tu io ti copro Coprimi però Coprimi Cos'è quel coso? Ah sono quelli devi spararli alle mano Che versi fatta era l'altro Dietro Dietro Mamma mia al pelo Oddio Oh no Cos'è? Oh no Cosa sono? Spara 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 e non fare domande Oh no No Cosa sono? È fattissimo Voglio provare a impalarne uno Giù la porta Che lo parlo No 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 Giù la porta Di al po' Vediamo se ne trovo U E lui Ti chiudo c'è qualcosa di brutto giù la quale oddio si non ti muovere il mio compagno oh cazzo ottimo donald steppe